Buongiorno e benvenuti nella mia cucina. Tra poco è tempo di broccoli, cavolfiori, broccoli romaneschi, eccetera. E quindi che cosa facciamo? Li facciamo sott'olio, ok? Allora, andiamo ad iniziare immediatamente la ricetta. Di cosa abbiamo bisogno? Abbiamo bisogno ovviamente di un cavolfiore o di un broccolo, del sale, del pepe, io prendo quelli in grani, dell'aceto, io metto quello di mele, però voi potete mettere l'aceto normale, magari diminuendole un pochino le dosi perché l'aceto normale è un pochino più forte di quello di mele, dell'acqua. Questo è quanto. Ovviamente poi servirà dell'olio per ricoprirli e dei barattoli come questo, o anche quelli con la capsula per contenerli. Questi ovviamente bisogna prima sterilizzarli. In che modo? Farli bollire in acqua bollente e basta. Parliamo dei barattoli. Allora, andiamo a dividere intanto i nostri broccoli. E intanto mettete un bel like a questo video, iscrivetevi al nostro canale YouTube e poi nei commenti scriveteci la città da dove ci state guardando. Che noi siamo curiosi. Sì. E se vi va, ci seguite anche su Instagram, vi metto il link in info box. Allora, dividiamo tutte le cimette, più o meno grosse, dipende da voi, togliendo magari le parti, come vedete alcune parti nelle foglie sono un pochino più scure e quindi quelle è bene toglierle per la buona riuscita della conserva. Facciamo tutto a pezzettini e intanto andiamo a mettere su la nostra acqua. In quale proporzioni? In circa per un chilo di cavolfiore scusate, ci vuole 1,5 litri d'acqua e mezzo litro di aceto di mele. Va bene? Quindi vado a mettere sul tutto e ci rivediamo più tardi. Allora, ho diviso tutte le cimette del cavolfiore. A questo punto l'ho messo in acqua tiepida con 2 cucchiaini di bicarbonato. Lo lascio il tempo di far bollire acqua e aceto che già sono sul fuoco e poi li vado a sciacquare bene e a scolare bene da quest'acqua qui. Ci vediamo sui fornelli. Ecco qui il nostro aceto ed acqua bolliva, quindi ho messo giù il nostro cavolfiore, ho aggiunto un cucchiaio raso di sale, per questa quantità va bene, e adesso aspettiamo che ritorni il bollore e subito dopo il bollore dobbiamo aspettare sui 5 minuti, ma poi dipende dalla grandezza delle cime e dipende da quanto a voi piacciono croccanti. A noi piacciono molto croccanti, di conseguenza li terremo probabilmente anche meno di 5 minuti. Dipende sempre dai gusti, va bene? Quindi ci rivediamo qua a broccoli pronti, a broccoli cotti. Eccoli qua, ho spento il fuoco e adesso li vado a scolare. Li lasciamo così fino a che non scolano bene e non si raffreddano. Dopodiché li mettiamo o su un bel canovaccio pulito oppure su della carta assorbente per alimenti e aspettiamo almeno 8-12 ore. Quindi io vi consiglio di farli la mattina, se avete tempo ovviamente, per poi tra parentesi imbottigliarli la sera, va bene? E quindi niente, ci rivediamo tra almeno 8 ore. Eccoci, sono passate 9 ore, quindi sono più che sufficienti per far asciugare bene le nostre cime di cavolfiore. A questo punto li andiamo a mettere nei nostri vasi che ovviamente ho fatto sterilizzare prima, ok? Eccoli, i nostri cavolfiori sono belli, le nostre cime di cavolfiore sono belle asciutte. A questo punto abbiamo disinfettato, scusate, sterilizzato i barattoli in acqua bollente, l'ho fatti bene asciugare, di conseguenza possiamo assemblare la nostra conserva. Come? In questo modo mettiamo le cime dei broccoli, io dico broccoli, cavolfiori, è cavolfiore, ma dato che mia nonna lo chiamava broccolo io mi sbaglio ogni tanto, perdonatemi.
li metto nel barattolo e magari ci metto anche qualche grano di pepe. Se a voi piace potete metterci anche dei grani di coriandolo, dell'aneto, quello che volete voi, ok? Si può fare anche senza pepe? Si può fare assolutamente senza pepe, certo, a noi perché piace il pepe, noi siamo fissati col pepe e quindi automaticamente cerchiamo di spingerli in fondo in maniera da occupare quanto più possibile spazi vuoti. Sì, anche perché nei barattoli del supermercato non sono mai spinti parecchio. No, anzi, infatti ne trovi praticamente vuoti e uno ci rimane male. Ok, metto un po', qualche altro grano di pepe, qualcuno anche qui. Questo avanza. No, non avanza, mannaggia, mangio sempre tutto, ragazzi. Uffa. E poi aggiungiamo l'olio. Ma quale olio? Il nostro asso nella manica, l'olio ottenuto a freddo, non filtrato, del gruppo Caro. Vi metto in info box tutte le informazioni per riceverlo a casa a prezzi irrisori. Deve essere tutto pieno d'olio? Deve essere tutto pieno e per il momento non chiudiamo il barattolo perché il cavolfiore comunque, come tutte le verdure, come anche le patate, assorbe l'olio. Quindi di conseguenza lasciamo il coperchio in questo modo appoggiato. Poi dovrò mettere il gommino ovviamente, che ho lavato anche quello, e controlliamo il livello dell'olio perché comunque il livello dell'olio deve essere sempre superiore alla sommità dell'ultimo broccolo, ok? Devono essere completamente coperti, ok? Quindi lascio così, prendo le gomme, eccole qui, metto le gomme e lo lascio così, in questo modo. Tra un pochino andrò a controllare se il livello si è abbassato, il livello dell'olio si è abbassato, va bene? E quindi rimboccherò con l'olio. A quel punto posso chiudere e girare il barattolo a testa sotto. Ci vediamo tra un po'. Eccoli qua, i nostri broccoli sono i nostri cavolfiori. Oh mannaggia Silvia, sei terribile, sono pronti. Io li ho girati per un paio d'orette e a questo punto li vado a rigirare. Faccio rumore, scusate, li scuoto per bene. Devo aggiungere l'olio, come ben vedete, il discorso che vi dicevo prima, perché devono essere completamente ricoperti. Quindi vado ad aprire, metto bene il pigio. Se vedo che, ecco, sono fuori dall'olio, no, non sono più fuori dall'olio, li richiudo e li lascio così fino a che non ne ho voglia. Quindi, per esempio, posso aspettare il prossimo Natale Sì, e aprirli tranquillamente? sì, assolutamente sì. E adesso ci toccherà assaggiarli, perché stasera questo- assaggio anch'io, Allora, assaggia tu, dai. No, assaggi te e assaggio io, perché questi meritano, Vai, uno te e uno io. Veramente. Ragazzi, sono buonissimi. Questi devo aggiungere l'olio però. Allora, questa è la ricetta, speriamo vi sia piaciuta, provate a farli perché veramente è un ottimo stuzzichino se dovesse invitare a pranzo qualcuno, Come antipasto sono fantastici, Esatto. anche come contorno, perché comunque o anche da mangiare così. ho anche da mangiare così. Ecco qua. Ci vediamo alla prossima, ciao a tutti! Ciao!